Giorno, Spongebob! Mi piace la mia vita! Ti voglio tanto bene, Gary! Non dimenticherò quando ci siamo incontrati! Sono... Pronto! Ciao, Lumachina! Come ti chiami? Gary, eh? Diventiamo amici! Anche io! Gary, sono arrivato! Gary, sei qui dentro? Gary! Gary! Avete visto Gary? No! No! Gary è stato robito! Gary! Gli amici non lasciano solo gli amici nelle missioni pericolose! I-ha-ha! Salve! Eh? Chiamatemi Saggio! Bel nome! Sono fatto di saggina e sono saggio! Funzionano bene insieme! Io sono Patrick e il mio nome vuol dire tosta pane in celtico! Ma non funzionano! È Atlantic City, la città perduta! Ragazzi, non dobbiamo farci distrarre! Senti, non credo proprio che perderemo! Zucchero filato! Sieletto! Ciurrrra! Vai così, Patrick! Vai così! Punta su L! Patrick, non è un L, è un 7! 7 comincia per L? Ma che strano! Questo mi sa tanto di un film per amici! Mi piacciono le tue prese in giro, Patrick! Grazie! Sai, anch'io mi piacciono quando stiro!